Sinceramente non avrei mai pensato di doverlo dire un giorno, ma è proprio così. Stavolta Samsung ha fatto il culo ad Apple. A significant light, just where it was needed, gleamed in black as night, cloistered in injustice, dead in the eye of time. Nobody's losing. Faces merchant change. Chi mi conosce lo sa bene, io sono un utilizzatore di iPhone e in generale di prodotti Apple da parecchi anni e sono contento di esserlo. Ciò però non mi impedisce di vedere le cose come stanno e di capire che questo Samsung Galaxy S8 Plus attualmente è un prodotto migliore rispetto ad iPhone 7 Plus. Ma prima che i fans di una e dell'altra fazione si scatenino qui sotto nei commenti, voglio precisare due parole fondamentali: attualmente e prodotto. Già, è un prodotto migliore inteso come dispositivo e non quindi come esperienza di utilizzo. Su quello è difficile dare un giudizio oggettivo, perché è legato più che altro alle abitudini e alle esigenze di ognuno. Per me, ad esempio, poter usare iOS piuttosto che Android mi garantirà sempre un'esperienza migliore. Per prima cosa sono abituato ad utilizzarlo da anni, poi a casa ho diversi prodotti Apple e quindi posso sfruttare l'integrazione con l'ecosistema che offre, e infine molte app, è innegabile, funzionano meglio su iOS rispetto che ad Android, ma per qualcuno sarà sicuramente il contrario. E ho specificato attualmente perché molti di voi sicuramente mi diranno che S8 andrebbe paragonato col prossimo iPhone, che sarà iPhone 8, iPhone Edition, insomma qualunque nome abbia, è abbastanza chiaro che Apple a settembre presenterà un prodotto potenzialmente innovativo e di sicura attrattiva. Già, ma per ora chi vuole fare una scelta deve farla con iPhone 7. E siccome qualcun altro dirà sì, ma il 7, soprattutto come design, è quasi uguale a 6, è un prodotto presentato nel 2014 e quindi non al passo con le novità attuali in fatto di design. Già, è vero, però è anche vero che Apple non lo fa pagare di meno perché è un design vecchio, giusto? E per portarsi a casa questo iPhone 7 Plus Red Edition ci vogliono la bellezza di 1049 euro, contro i comunque tanti 929 euro necessari per portarsi a casa un Samsung Galaxy S8. Fatte queste doverose premesse, veniamo quindi ai tre punti fondamentali che mi hanno convinto del fatto che S8 Plus vince la sfida con il 7 Plus. Il primo è sicuramente il design, quello di iPhone come detto risale ormai al 2014 e sebbene sia ancora gradevole e per il tempo era certamente piuttosto avanti, direi che oggi iniziano a vedersi i segni del tempo, a partire dall'anacronistica sporgenza della fotocamera, ma soprattutto nelle cornici laterali, che in particolare sul modello Plus si fanno notare e come, ancor di più se la colorazione è bianca. Samsung invece con S8 ha colto in pieno quella che è la tendenza del momento, già vista peraltro sul Mi Mix e anche su LG G6, cioè l'assottigliamento della cornice superiore e inferiore, mantenendo comunque i ribordi arrotondati ai lati che garantiscono una buona maneggevolezza. La differenza, ve lo posso garantire, si sente e come. Tenendolo in mano, S8 Plus è più stretto di quel tanto che permette alla mano una presa più salda e comoda, ma soprattutto permette di utilizzarlo ad una mano sola, laddove con il 7 Plus le cose sono molto più complicate e sfavorite comunque dal fatto che pesa anche quei 15 grammi in più. E sembra incredibile se si pensa che il display di Galaxy S8 Plus è molto più grande rispetto a quello di iPhone. Già, il display, secondo punto fondamentale, qui non c'è storia, il display di Galaxy S8 è quanto di meglio si possa desiderare. Un Super AMOLED da 6,2 pollici in risoluzione Quad HD e ben 529 ppi, contro un display IPS da 5,5 in Full HD a 400 ppi. E la differenza, si vede. Il display di Samsung è semplicemente favoloso, incredibilmente risoluto e soprattutto è enorme. 6,2 pollici in un formato a 18,5 noni che con le applicazioni già ottimizzate permette di godere di molto più spazio, che insomma non è mai male, soprattutto in ambito lavorativo, con la possibilità poi di dividere il display in due o addirittura di lavorare a finestre. E insomma il display di iPhone risente sicuramente degli anni e anche di un'ottimizzazione degli spazi che sicuramente poteva essere sfruttata meglio. Insomma, sebbene lo schermo di iPhone sia comunque un ottimo display, quello del Galaxy S8 Plus è sicuramente migliore, anzi probabilmente allo stato attuale è il migliore in assoluto. Ma è venuto il momento di parlare di una caratteristica che sta a cuore a molti di noi. Parlo ovviamente della fotocamera, che su entrambi posteriormente è da 12 megapixel. Qui le differenze andrebbero analizzate attentamente. Parliamo di due fotocamere, anzi tre visto che iPhone ne ha ben due, e quindi le differenze vanno viste nel dettaglio, ma ci sono e sono a favore ancora una volta di S8 Plus. Io li ho messi di fianco e ho fatto qualche scatto in condizione di ottima luminosità. Come vedete anche voi, S8 riesce a catturare foto con maggiore
maggiori dettagli e l'immagine risulta più nitida, maggiormente contrastata e anche i colori sono più vividi e in generale lo scatto, seppure di poco, appare migliore su S8 Plus. Guardate ad esempio questo scatto macro in cui l'immagine è decisamente più precisa su S8 o quest'altra dove la gestione dei colori fa davvero la differenza. Differenza che a onor del vero non si nota invece nei video girati di giorno dove le differenze si assottigliano e sicuramente la stabilizzazione ottica di iPhone 7 Plus dà risultati migliori rispetto a quella di Samsung. Ma è di notte e in condizioni di scarsa luminosità che il confronto pende decisamente verso S8 Plus. Un confronto che è davvero impietoso sia sulle foto che sui video. Guardate come S8 Plus riesce a catturare più luce e a restituire immagini incredibilmente migliori rispetto a quelle di iPhone, dove il rumore, lo vedete anche voi, abbonda e la taratura del colore, devo dire che è tutto meno che perfetta. E la stessa cosa si ripete anche nei video, entrambi girati in 4K e anche in questo caso iPhone perde il confronto. Insomma, non ho problemi a dire che S8 Plus è secondo me lo smartphone che attualmente riesce a scattare le migliori foto notturne. Per quello che riguarda la fotocamera anteriore, devo dire che sono entrambe molto buone, da 7 megapixel quella di iPhone e da 8 quella di S8 Plus, e le differenze non sono poi così nette, ma vi lascio a questa breve clip. Ok, ciao ragazzi, allora facciamo il test della fotocamera anteriore. Quello che sentite adesso è il microfono dell'iPhone 7 Plus, che ha un'inquadratura molto più grandangolare rispetto al Galaxy S8. Adesso attivo il suo microfono, ha un'inquadratura molto più ravvicinata, cambiano anche i colori, una gestione del contrasto che così a occhio mi sembra molto più precisa rispetto del Galaxy rispetto ad iPhone. Però chiaramente adesso sto guardando dal display, ma a vederlo poi a schermo intero forse potrebbe cambiare un po' la percezione. Ma voglio che sia ben chiara una cosa, S8 Plus non è migliore in tutto. La batteria, ad esempio, sebbene duri tranquillamente una giornata, è leggermente inferiore a quella di iPhone 7 Plus, complice probabilmente l'enorme e molto risoluto display e la minore ottimizzazione del software rispetto al ben più maturo iOS. E anche a livello di sblocco, il sistema a tasto centrale di iPhone è ancora il migliore, sicuramente meglio posizionato rispetto a quello di S8, di cui devo dire nemmeno lo sblocco tramite viso e iride mi hanno convinto fino in fondo. Per quanto riguarda le prestazioni, difficile fare un confronto. Sono entrambi dispositivi molto potenti e capaci di svolgere qualsiasi operazione nel migliore dei modi. Diventa quindi difficile notare differenze a questo livello. Certo, sulla carta la dotazione di S8 Plus è migliore, ma sappiamo bene come poi nella realtà è il software a fare la differenza e la combinazione di hardware e di iOS fa in modo che iPhone non sia secondo a nessuno da questo punto di vista. Comunque tranquilli, in entrambi i casi acquisterete due dispositivi al top per quello che riguarda le pure prestazioni. Per quello che invece riguarda l'audio, anche in questo caso Apple non è seconda a nessuno e ascoltare musica sia a cavo che in wireless su iPhone è sempre un piacere, ma S8 introduce per la prima volta il nuovo Bluetooth 5.0 che dovrebbe garantire una maggiore qualità audio sui dispositivi compatibili, che ancora ovviamente non possiedo, ma già da ora offre la possibilità di condividere l'ascolto su due dispositivi diversi e quindi ascoltare musica in due cuffie o godersi un film insieme, cosa che ovviamente su iPhone non è possibile fare. Altra cosa che io trovo comodissima e che spero di trovare sul prossimo iPhone è sicuramente la ricarica wireless, davvero comoda in 1000 circostanze. E dunque, per concludere, tornando a come avevo iniziato questo video, sì, secondo me attualmente Galaxy S8 Plus è un prodotto migliore rispetto ad iPhone 7 Plus. E non è questione di essere opportunisti perché Samsung me l'ha regalato, e non è nemmeno questione di essere di bandiera, perché comunque continuo ad apprezzare i prodotti Apple e penso che a settembre vedremo qualcosa di interessante. Ma quando le cose vanno dette, punto. Detto questo, fatemi sapere che ne pensate qui sotto nei commenti e mi raccomando, ricordatevi di condividere questo video il più possibile, di lasciare un like se vi è piaciuto e di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto. Grazie, un saluto da Manuel Agostini e ci vediamo domenica prossima, sempre qui sul mio canale YouTube.